Signore e signori, benvenuti a in questo sabato di sole dallo stadio Walter Frau. Stiamo per raccontarvi la 22esima giornata del campionato di eccellenza regionale sarda. Ossese contro Sant'Elena Quarto. Correggo quindi lo scacchiere iniziale. Attenzione a Tapparello che riesce a portare via il pallone. Tapparello può involarsi, limita da lei. Tapparello calcia in porta. Disturbato da Cogoni. Provato subito a cercare Ragazzu dall'altra parte del campo, poi interviene ancora l'Ossese in avanti. Tapparello non può girarsi, Tapparello ancora lì, il pallone, poi una serie di rimpalli favoriscono ancora l'Ossese con Di Pietro, piattone in apnea. Adesso il Sant'Elena può approfittarne, l'Ossese tocco, riceve il pallone tra le linee, allargato sulla destra per Boi, può crossare Boi, non gli si fa incontro nessuno. Boi, Ragazzu! Ma c'è la bandierina su, fuori gioco in Serie D. Ok, ancora l'Ossese con il tiro di Mainardi, pallone che è caduto proprio sul destro, a pennello sul destro di Mainardi. Altra occasione al 21esimo per l'Ossese. Toccato ancora duro Scaraffone, ancora senza fallo secondo l'arbitro, quindi Tiam Jesu, un po' di libertà il fantasista del Sant'Elena quarto. Jesu, Nurra, Jesu, prova conclusione in porta, il pallone corto respinto da Carboni e poi Tocco la colpisce male. Arrivato dall'Atletico Uri, così come Attili, autore dell'altro gol. È dato bello il pallone sulla testa di Di Pietro. Gol del capitano dell'Ossese, 1-0, 38 minuti al nostro cronometro. Di Pietro con l'onda energetica verso la tribuna. 1-0 per l'Ossese con il gol numero 5 dell'argentino di Cordoba. Esulta il pubblico dell'Ossese. Con un pallone perso, ancora una possibilità per il Sant'Elena con la chiusura però di Mura provvidenziale. Lancia Tapparello, si protegge con il corpo Tapparello, poi cerca di ingaggiare il duello con Boi. Tapparello dalla parte opposta, attenzione Mainardi, attenzione, il tiro di Mainardi si stampa sul palo. Era Scaraffoni, non Mainardi. Sbagliato però Scaraffoni, praticamente a botta sicura. Ok a Tapparello, Tapparello si gira, Tapparello! Ma di quanto è uscito quel pallone? Di pochissimo. Di Pietro chiama il pallone, vediamo dove arriva, pallone più profondo. Tapparello di testa! Volevano deviazione, la trova Tapparello, corner per l'Ossese. Quel calcio da lontano, vediamo se la metterà in mezzo, se andrà in porta. Va in mezzo verso Ragazzu, quella tocca di testa, forse disturbato da Tiam. Vedremo tra poco chi entrerà in campo. Intanto c'è Jesu sul pallone, 3 in barriera per l'Ossese. Ancora uno spiovente in aria, tentata l'acrobazia. Entrata di area di rigore, ha battuto l'avversario. Mister Rinino. Intanto Mainardi. Attenzione che è un 4 contro 4. Mainardi in mezzo per Mura! È entrato da pochi minuti Alessandro Mura. Gol dell'Ossese, 3-0. Come un rapace all'interno dell'area piccola il Clash 2007. Fa un gol che ha dovuto solo spingere in porta con il piatto destro. Cross di Mainardi. Jesu va in porta, Jesu, Carboni deve distendersi, abbassa la saracinesca. Giussi può involarsi, è tu per tu con San, seguito poi da Cogliana. Mainardi da lontanissimo, Mainardi aveva visto San fuori dai pali. E proprio sulla conclusione di Mainardi arriva il triplice fischio da parte del direttore di gara, finisce 3-0 per l'Ossese.